Ok, sembra funzionare Peppone! Grazie del follo, benvenuto caro! Raga, qua in chat, parza! Oggi, lo sento completamente diverso, però Ed ecco che arriva Botman Che spawn my bot su Twitch Non sento... Non è... Non è in surround Ecco cos'è, che aiuto! Non sono in surround, aiuto, che casino! Che brutto giocare non in surround Non sono abituato Non so dove sono andato, vabbè Raga, non capisco dove stanno i serve Perché non sono in surround Sento i rumori provenire Tutti dallo stesso punto E anche molto bassi Ok Ehi, ciao amica Comparsa? Sprint? Mi sto comparsa Ma sono contro Napoli, raga Sono contro il Napoli Ah, si, la sta nascosto qui Ah, si, la sta nascosto qui Raga, se ti pare per me Non per Napoli Signori, ragazzi Allora Killer qua sono io Ricordiamolo Ah, sto scherzando Sto già ancora in lavorazione Beh, niente Ed ecco perché odio the game con la Nurs Non puoi blinkare sul posto Spesso di arrivarci Quindi ti chiamo il Napoli? Eh, vabbè Però ho capito Però, cioè È ingiusto nei miei confronti Avrò off the record? Mamma mia Che mappa di merda Che è the game Facciamo che calciamo il game Così prendiamo Impossibile a nascondersi L'unica cosa forte è usando Impossibile a nascondersi In sta mappa La peggiore peggiore È il Larys Come mappa Il Larys è peggiore Tra tutte come mappa Per la Nurs The game Se è impossibile a nascondersi È ancora Ancora accettabile Ho visto che ce n'è una in mezzo Ma voglio andare per qua nel bagno Quello nel bagno Napoli Sì, è Sai Ru Napoli Tutti con Iron Will O off the record Le rompe il gancio Non ce la fa Napoli vivrà Uh, peccato Perché l'ho rotto? Fregato Ho mirato a destra Così da brincare Sul posto Napoli Nooo Ragazzi Stati rifando Quella persona sbagliata Vi ricordo No Qui è Napoli Chi è con l'imbasement Ma si stanno correndo In basement Raga Nooo Ho fatto troppo Unlucky Napoli È un po' confuso Chissà che non vuole giocare contro l'Anus Il signor Napoli Eh niente raga Napoli sta trollando Signor Napoli Mi delude Mi sta deludendo Propeccicone contro cazzi Cosa mi consigli Snake Montalo Cerca i pezzi a parte E lo monti O lo fai montare Ma se si è suicidato Non è colpa mia Ciao Davy Buonanotte E' solo tornato indietro Non saprei consigliarti Google È il tuo migliore amico Poi dipende Se vuoi Andare a risparmio Vuoi andare A cazzo duro So che è andato In un lock Questo Beh Un 2005 Trofei bello grosso No non è culo Elisa In base a dove stava camminando L'ultima volta che ho visto Laura Era per forza nell'angolo Perché stava camminando di qua E sembrava che fosse qua Infatti ho blincato qui Nell'istante in cui In questa riga non l'ho visto Vuol dire che per forza Era entrato in un locker Ed era uno di questi due Più probabili a questo Perché mi sembrava sulla Sulla Mi sembrava qua Guarda che sono pensate le mie cose Sono pensate le mie cose Mica le faccio a caso Vabbè ma pensi troppo Gli audio è una mia impressione Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti.